Immaginate di svegliarvi in una stanza d'albergo e di non sapere da quanto tempo siete lì. Davanti a voi ci sono degli appunti, delle fotografie, una macchina parcheggiata fuori dalla finestra. Eppure nessuna di queste cose per voi ha un significato. Non sapete se quella stanza è casa vostra o solo un posto di passaggio. Non sapete se quella macchina vi appartiene o se l'avete appena rubata. E non sapete se quello che state per fare è la conseguenza di una scelta giusta o di un errore che non ricordate di aver commesso. Bentornati su Cinecinzia, dove ogni settimana vi svelo i dettagli, i segreti e gli indizi nascosti dei film e delle serie TV più iconiche. Se un finale vi ha lasciato confusi e con più domande che risposte, siete nel canale giusto. Nell'episodio di oggi parliamo di Memento, diretto da Christopher Nolan. Come sapete è uno dei registi che più ammiro in assoluto e trovate già sul mio canale le spiegazioni del finale di Interstellar, Inception e Tenet. Il film, uscito nel 2000, come spesso accade nella filmografia del regista, gioca con le nostre percezioni e ci mette nella stessa identica condizione del suo protagonista. Limita il nostro accesso al passato immediato e ci costringe a vivere la storia come un presente frammentato scena dopo scena. In questo video vi guiderò attraverso la struttura del film, analizzeremo la psicologia del protagonista e metteremo insieme quei dettagli che, una volta visti, rendono impossibile guardare il finale allo stesso modo. Prima di cominciare, come sempre, se vi piacciono i miei video settimanali e vorreste continuare a vederli, l'unica cosa che dovete fare è supportare il mio canale iscrivendovi e lasciando un po' di hype a questo video. È il sostegno più importante che potete darmi perché permette a questo progetto di continuare a crescere. In questo periodo poi è in corso una maratona dedicata a 25 film e i loro finali più contorti, con nuove analisi ogni settimana, quindi non dimenticate anche di attivare le notifiche. Sigla! Capitolo 1. Il patto con lo spettatore. Memento stabilisce sin da subito un patto preciso con chi guarda, perché non promette una visione completa dei fatti, né la solita prospettiva privilegiata da cui osservare la storia. Al contrario, il film decide di togliere allo spettatore qualsiasi vantaggio cognitivo. Ogni volta che entriamo in una scena sappiamo esattamente quanto sa il nostro protagonista, Leonard, non un dettaglio in più. Questo significa che il film rinuncia deliberatamente a un punto di vista esterno e oggettivo. Non c'è mai un momento in cui possiamo fermarci e pensare davvero di capire che cosa stia succedendo. Siamo sempre dentro l'esperienza e mai super partes. Tutto ciò che vediamo lo vediamo nello stesso momento in cui Leonard lo vive, con le sue stesse incertezze, con la sua stessa necessità di interpretare il presente senza però poter contare su un passato immediato. Ogni scena inizia senza un contesto completo. Allora dove sei? Sei in una stanza d'albergo. Per te è come se fosse la prima volta che sei qui, ma invece potresti essere qui da una settimana. Arriviamo quando le cose sono già in corso, quando una decisione è già stata presa e questo obbliga lo spettatore a fare quello che fa Leonard. Noi siamo abituati a pensare che il cinema, anche quando segue un personaggio inaffidabile, ci offra comunque una verità un po' più ampia, un punto di vista esterno da cui osservare le cose con maggiore chiarezza. Qui, come dicevamo, non accade. Christopher Nolan decide di legare completamente lo sguardo dello spettatore a quello di Leonard. Le fotografie, gli appunti, i tatuaggi sono solo delle estensioni della mente di Leonard, dei tentativi disperati di fissare una realtà che però continua a sfuggirgli. A lui servono per permettergli di andare avanti, non a capire che cosa stia davvero succedendo. Anche quando una scena sembra più affidabile, quella sicurezza dura però pochissimo. Ogni informazione resta valida però solo fino al momento successivo, quando viene rimessa in discussione da un nuovo dettaglio. Siamo costretti a muoverci dentro lo stesso limite, accettando che ciò che vediamo sia sempre una versione parziale, filtrata e provvisoria. Memento dimostra che quando la memoria non è affidabile, anche la realtà diventa una costruzione e quello che conta non è sapere che cosa sia successo davvero, ma capire perché scegliamo di credere a una versione piuttosto che a un'altra. Capitolo 2. La struttura di Memento spiegata. Sono anni che voglio farlo, cioè spiegare la struttura di Memento con una lavagna esattamente come lo fece Nolan in un video del 2001. Lì
20 minuti lui cerca di rappresentare visivamente come funziona il film. Ora ve lo riassumo. Qui abbiamo la linea temporale delle scene a colori che rappresenta il passato di Lenny, ma che nel film vediamo scorrere al contrario. Quindi facciamo così. Poi abbiamo invece la linea temporale della scena della telefonata in bianco e nero, che invece proseguono in ordine cronologico e quindi così. Ma il film nel suo insieme non è una linea dritta. Queste due linee infatti si collegano in una curva. Assomiglia a una sorta di forcina, cioè una curva che torna indietro su se stessa. Da una parte abbiamo una linea che va avanti nel tempo, mentre dall'altra una linea che torna indietro nel tempo. E il film continua a saltare da una parte all'altra, facendole poi incontrare qui verso la fine. Non sono due storie separate, ma due direzioni temporali opposte che convivono nello stesso film. Questa curva rappresenta la fine del film. È il punto in cui la linea a colori che va all'indietro e la linea in bianco e nero che invece va avanti arrivano esattamente allo stesso momento narrativo. Semplicemente le due linee raccontano finalmente lo stesso pezzo di storia. Possiamo considerare questo punto nella curva l'inizio della storia a colori che si muove al contrario e invece la fine della sequenza che si muove in ordine cronologico in bianco e nero. Se idealmente dovessimo seguire la curva dall'inizio dell'arco in bianco e nero, arriveremo alla fine della sequenza a colori, rendendo così tutti gli archi temporali consecutivi, ma attenzione perché ovviamente il film non segue questa traiettoria. Il montaggio infatti funziona in un altro modo. Memento alterna continuamente le due linee temporali. Vediamo appunto prima una scena a colori completa, poi il film si interrompe e passa a una scena in bianco e nero, poi torna di nuovo al colore e poi di nuovo in bianco e nero, alternandosi. Nolan spiega che le scene in bianco e nero funzionano come un'unica scena lunga spezzata però in più parti. Se le mettessimo tutte insieme formerebbero quindi una sequenza continua, ma nel film vengono interrotte e riprese più volte e man mano che il film va avanti le scene in bianco e nero diventano sempre più corte. All'inizio durano di più, poi sempre meno, perché a quel punto lo spettatore ha già capito il meccanismo e non c'è bisogno di ribadirlo ogni volta. Le scene a colori invece restano sempre complete. Ogni volta entriamo in una situazione senza conoscerne le cause. La scena successiva ci mostrerà che cosa abbiamo visto prima, ma solo dopo che già sappiamo cosa è successo dopo. È così che Memento costruisce il suo ritmo, effetto prima e causa poi, alternando continuamente presente e passato fino a far coincidere le due linee alla fine del film. Quando Memento alterna le due linee temporali, come abbiamo visto, non lo fa nello stesso punto della storia. Io non metto una X qua e poi la sequenza dopo va qua, ma fa ta ta ta. Per questo le X che ho segnato non sono mai una sopra l'altra. Ogni X indica l'ordine in cui vediamo le scene nel film. Prima vediamo una scena a colori, poi il montaggio salta su una scena in bianco e nero, ma in un altro punto della linea temporale. Il colore ogni volta che torna si sposta sempre più indietro nel tempo. Il bianco e nero invece ogni volta che torna va sempre un pochino più avanti. Ecco perché le X sono sfalsate e non allineate, perché se fossero parallele significherebbe che le due scene avvengono nello stesso momento, ma non è così. Fin qui abbiamo parlato della struttura principale del film, quella che Nolan definisce appunto la forcina, composta dalla linea colori che va indietro e dalla linea in bianco e nero che va avanti. Ma non è tutto, perché questa non è l'unica struttura temporale di Memento. Al di fuori di questa forcina, infatti, Nolan inserisce altre due linee temporali ancora più lontane nel tempo. La prima è la linea dei ricordi di Leonard, i suoi flashback, diciamo, a lungo termine. Sono frammenti della sua vita che possiamo rappresentare così prima dell'incidente, soprattutto legati alla moglie. Questi ricordi però non fanno parte né della linea principale a colori né della linea in bianco e nero, precede entrambe e sono a colori, quindi attenzione a non confondere due blocchi che nel film sono entrambi a colori. In sintesi, il colore non significa automaticamente tempo che va all'indietro, dipende da quale linea temporale stiamo guardando. La seconda è la storia di Sammy Jenkins, un personaggio che Leonard racconta come un esempio di qualcuno affetto dalla stessa patologia. Anche questa è una linea temporale che viene separata e che corre parallelamente alla sua vita, ma che viene introdotta all'interno della struttura principale. Inizialmente questa storia ci viene presentata in bianco e nero. Nolan spiega che questi materiali si collocano prima dell'inizio della linea in bianco e nero e quindi idealmente qui
in questo punto. Esiste quindi un intervallo temporale, un vuoto tra questa linea qua e invece questi ricordi più lontani, cerchiamoli così. Questo intervallo è volutamente indefinito. Leonard, a causa della sua condizione, non può sapere quanto tempo sia passato, è come se fosse slegato dal tempo. Nolan dice che non voleva dare allo spettatore una durata precisa perché quel periodo coincide con il momento in cui Leonard si è fatto tatuare e ha iniziato a vivere in questo modo, insomma ha costruito la sua nuova identità. Ed è proprio questo spazio non misurabile che secondo Nolan contiene l'ambiguità più interessante del film. Succede però che la storia di Sammy Jenkins, che fino a quel momento avevamo visto solo in bianco e nero, quindi facciamo che fino qui è bianco e nero, da qui in poi comincia ad apparire a colori. Ma perché? All'inizio Sammy è raccontato come un altro paziente, un caso clinico, una storia esterna alla vita di Leonard. Il bianco e nero serve proprio a questo, a tenerlo a distanza, a farci capire che quella non è la sua esperienza diretta. Quando Sammy passa al colore, quella distanza sparisce. Il film ci sta dicendo che quella storia non è più solo un esempio raccontato, ma è entrata nella memoria soggettiva di Leonard. Attenzione anche qui, però questo non significa automaticamente che Sammy sia letteralmente Leonard. Significa che Leonard ha preso quella storia e l'ha usata per raccontare se stesso senza dirlo apertamente, ma su questo aspetto ci torniamo fra pochissimo. In Memento il colore non indica quindi solo il tempo, ma il livello di coinvolgimento personale. Quando Sammy è a colori non è più un altro, è diventato parte del modo in cui Leonard costruisce la propria realtà. Le sequenze in bianco e nero, quindi il flashback della telefonata e la storia di Sammy Jenkins, non sono la stessa cosa, ma vengono però raccontate sullo stesso piano narrativo, quindi vengono inserite in questi intermezzi qui. Sono due linee diverse che rimangono separate all'inizio, ma che con il progredire del film cominciano invece a contaminarsi. Capitolo 3. Leonard, vittima o carnefice? La condizione di Leonard è il punto di partenza di tutto. Leonard soffre di un'amnesia anterograda, una forma di perdita di memoria che gli impedisce di creare nuovi ricordi a breve termine. Io soffro di perdita di memoria a breve termine. Non ricordi di cosa stavamo parlando? Ogni esperienza recente svanisce dopo pochissimi minuti. Per lui il presente è qualcosa che si resetta continuamente. Non riesco ad assimilare nuovi ricordi. Qualunque cosa svanisce. Te l'avevo già detto, vero? Questo significa che Leonard non può costruire una continuità naturale tra le azioni, non può ricordare perché si trova in un posto, non sa perché sta parlando con qualcuno o neanche cosa stava facendo poco prima. Senza un supporto esterno la sua vita sarebbe completamente disfunzionale. È qui che entrano in gioco appunto i tatuaggi, le polaroid e gli appunti. Sono delle sorte di protesi della sua memoria. Servono a sostituire quello che la sua mente non riesce più a fare e a rendere il presente un minimo abitabile. I ricordi a lungo termine però esistono. Lui sa chi è, sa cosa ha perso, sa cosa vuole. E cosa più importante, anche se all'inizio può sembrare così, Leonard non è confuso. È lucido, razionale, capace di prendere decisioni. Per questo la sua ossessione non è ricordare tutto, ma semplicemente avere una direzione. Se abbiamo chiarito che il problema di Leonard non è una perdita totale di memoria, ma l'impossibilità di mantenere una continuità nel presente, a questo punto dobbiamo anche parlare di identità, perché Memento insiste tantissimo su questo aspetto e lo fa proprio attraverso Leonard. Lui dice spesso di sapere chi è. Tu sai chi sei e sai più o meno tutto di te stesso. Gli appunti ti servono più che altro per le cose di tutti i giorni. Ripete il suo nome, dice da dove viene, ricorda la vita prima di questo maledettissimo incidente. Sono Leonard Shelby, sono di San Francisco. Questo è quello che eri. Tu non sai chi sei adesso. Dal suo punto di vista la sua identità è intatta. Lui non si percepisce come una persona smarrita, sa chi è e questo gli sembra sufficiente per definire se stesso. Ma il film introduce una frattura quando Teddy gli fa notare una cosa fondamentale. Leonard non sa chi è, sa solo chi era. L'identità non è fatta solo di ricordi lontani, ma è fatta anche e soprattutto di azioni ripetute nel presente e di scelte che si accumulano nel tempo. Leonard ricorda perfettamente l'uomo che era prima, ma non è più in grado di riconoscere l'uomo
l'uomo che è diventato, e la versione di Leonard che vediamo nel film è sicuramente profondamente diversa da quella del passato. Questa è una persona che uccide, che manipola le informazioni, che decide quali fatti conservare e quali invece eliminare, ed è probabilmente la cosa più lontana da ciò che Leonard possa pensare di essere. La sua malattia non cancella l'identità, la ricostruisce continuamente e lo fa anche in modo frammentato. Ogni volta che la memoria si resetta nasce una nuova versione di Leonard. Lui può essere lucidissimo in ogni singolo momento, può ragionare, dedurre e anche pianificare, però non può vedere la continuità tra quei momenti, e senza quella continuità la sua identità diventa profondamente instabile. È per questo che, come dicevamo, Leonard ha bisogno di una direzione. La vendetta non è solo un obiettivo, ma una struttura. È il modo in cui tiene insieme una versione di sé che possa sembrare in qualche modo coerente. Ma il nostro protagonista non è interessante solo per la sua condizione e il suo problema dell'identità. C'è un altro elemento più profondo che attraversa in modo tacito tutto il film: la colpa. Ed è una colpa che passa quasi interamente attraverso la figura della moglie. Nei flashback che la riguardano, la moglie di Leonard non appare mai come un ricordo sereno. Se ci fate caso, è spesso triste, distante, a volte anche proprio frustrata. Anche quando il ricordo sembra affettuoso, c'è sempre una tensione latente, come se ci fosse già qualcosa di inclinato. Il film insiste tantissimo su questo tono emotivo, eppure pochissimi ci fanno davvero caso. Questi flashback sono tra gli elementi, infatti, secondo me, più ingannevoli di tutto Memento, perché all'inizio il film ci porta a interpretarli in modo quasi affettuoso, nostalgico, e solo più avanti invece scopriamo che è tutto sbagliato. Quando vediamo questi ricordi per la prima volta siamo portati a pensare che appartengono a un tempo felice, precedente ovviamente all'incidente. Li leggiamo come frammenti di una vita normale interrotta bruscamente da una tragedia. Quei flashback però molto probabilmente non mostrano una moglie prima dell'incidente, ma una moglie dopo l'incidente. Lei è viva ed è frustrata e emotivamente esausta perché Leonard ha già perso la memoria. Questo ribalta completamente il significato di quei ricordi di Leonard. Stiamo dunque guardando una relazione che si sta lentamente deteriorando perché Leonard non è più in grado di essere presente. La moglie soffre perché deve continuamente ricominciare da capo, è costretta a vivere in una ripetizione senza progresso. Siete un attimo confusi su questo punto? È normale. Adesso seminiamo e nel prossimo capitolo raccogliamo. La domanda ora è: che ruolo ha in tutto questo la storia di Sammy Jenkins? Serve a spiegare la malattia, a darle una forma, ma soprattutto a tenerla a distanza. È una storia che Leonard può raccontare e controllare con sicurezza, e nei prossimi capitoli di questo video stabiliremo cosa sia vero e cosa no di questa storia. Per ora soffermiamoci solo a capire a che cosa serve. Sammy è il contenitore in cui Leonard può spostare ciò che non riesce a sopportare, diciamo, della propria esperienza. È il modo in cui trasforma una colpa personale in un racconto impersonale. L'inaffidabilità di Leonard come narratore nasce da una scelta, perché lui non cerca la verità, ma una versione della realtà che possa sopportare. Memento chiede ai suoi spettatori di osservare quanto Leonard sia disposto a modificare la realtà pur di continuare a funzionare. Capitolo 4. Memento spiegato. A questo punto possiamo fare finalmente quello che il film per 2 ore ci impedisce di fare: rimettere la storia in ordine e capire che ruolo ha davvero ogni personaggio dentro il sistema che Leonard ha costruito. Non l'ho ancora detto, ma la storia di Memento nasce da un'idea molto semplice raccontata oralmente da Jonathan Nolan a suo fratello Christopher durante un viaggio in macchina. Infatti lui pubblicherà il racconto 1 anno dopo il film. Un uomo che non può creare nuovi ricordi è costretto a vivere sempre nel presente. La decisione chiave di Christopher però è stata Christopher lo chiamo come se fosse un mio amico, è raccontare questa storia in modo soggettivo, negando allo spettatore le stesse informazioni negate al protagonista. Se rimettiamo insieme tutti i pezzi, la storia è la seguente. Leonard Shelton è un uomo qualunque, sposato con una vita super normale. Una notte lui e sua moglie vengono aggrediti in casa. Leonard viene colpito alla testa, sopravvive, ma il trauma gli provoca una grave amnesia. Da quel momento in poi non riesce più a creare nuovi ricordi a breve termine. Ogni esperienza recente svanisce dopo pochi minuti. Il presente per lui si azzera continuamente. Per quanto ne sappiamo, a questo punto della storia la moglie di Leonard è morta durante l'aggressione. Leonard è convinto che uno degli assalitori sia fuggito e che il colpevole sia ancora là fuori. Da quel momento in poi tutta la sua vita si organizza attorno a questa certezza e a un unico obiettivo: trovare l'uomo responsabile
moglie e ucciderlo, un uomo chiamato John G. o forse James G. A un certo punto Leonard trova davvero John G. e lo uccide, ma quella verità viene rimossa e noi spettatori lo capiamo solo alla fine, ma cronologicamente parlando l'omicidio avviene proprio qui. Leonard cancella l'idea di aver vendicato la moglie e ricostruisce la sua identità attorno a una ricerca infinita. Nasce il sistema dei tatuaggi, delle polaroid, degli appunti. Finché c'è un John G da trovare, Leonard può continuare a esistere. È in questo momento che entra in gioco Teddy. Teddy è un poliziotto che aveva seguito il caso di Leonard e sua moglie. All'inizio lo aiuta davvero a trovare John G, poi capisce che Leonard non può ricordare di aver già completato la sua vendetta e questa per lui è un'opportunità. Teddy inizia a indicargli bersagli plausibili, criminali senza legami, uomini che possono sparire senza che nessuno faccia troppe domande. Leonard li uccide convinto ogni volta di essere arrivato alla fine. Teddy prende i soldi, Leonard ottiene per pochi minuti la sensazione di aver dato un senso alla sua vita. Jimmy Grants è uno di questi bersagli, è uno spacciatore coinvolto nel giro di Teddy. Leonard lo uccide credendo che sia un ennesimo John G. Dopo averlo ucciso gli prende i vestiti e nelle sue tasche trova un sottobicchiere di un pub con un messaggio. Leonard pensa che sia un suo indizio operativo e si reca al pub. Natalie è la fidanzata di Jimmy e lavora appunto a questo pub. Quando vede Leonard arrivare con l'auto e con addosso i vestiti di Jimmy, capisce immediatamente che è successo qualcosa a Jimmy e che l'uomo davanti a lei c'entra qualcosa. È per questo che per tutto il film Teddy è ossessionato con questa auto di Leonard. Dammi le chiavi. Prendi la tua. Perché lui sapeva che non era la sua, ma quella di Jimmy, ed ecco perché cerca sempre di non fargliela usare. In precedenza cosa era successo? Lenny si era ingannato da solo scattando una polaroid dell'auto descrivendola come la sua. Comunque, Natalie a questo punto capisce che Leonard è pericoloso, però manipolabile. Dimentica tutto e può essere usato, e Natalie decide di sfruttare questa debolezza per i propri scopi. Vendicarsi di Dodd, socio di Jimmy, che minaccia Natalie perché pensa che lei abbia a che fare con la sparizione di Jimmy e dei suoi soldi. Tutti intorno a Leonard mentono, tutti lo usano, ma nessuno più di lui mente a se stesso. Verso la fine della storia Teddy prova a fare la cosa più assurda che si possa fare con Leonard, dirgli la verità. Gli dice che ha già ucciso il vero colpevole, gli mostra anche le prove. Per un attimo lui capisce, mette insieme i pezzi e realizza di essersi già preso in giro almeno una volta. Ed è qui che prende la decisione più importante dell'intero film. Leonard sceglie di non sapere, decide consapevolmente di cancellare quella verità e di crearne un'altra. Leonard uccide Teddy sapendo a un livello profondo che sta mentendo a se stesso. Lo fa perché finché c'è una missione, finché c'è qualcuno da inseguire, lui può continuare a esistere. E anche qui la domanda è: come inseriamo la storia di Sammy Jenkins? Come ogni finale contorto che si rispetti abbiamo più versioni a cui credere. La prima teoria è questa: secondo il racconto di Leonard, Sammy Jenkins è un uomo che soffriva di una forma di amnesia appunto simile alla sua. Lui lo aveva conosciuto anni prima quando lavorava come investigatore assicurativo ed era stato incaricato di valutare il suo caso. Sammy, a differenza di Leonard, non riusciva a creare nuovi ricordi perché la sua condizione non era di origine fisica ma psicologica. Per questo la sua richiesta di risarcimento venne respinta. Sammy viveva con la moglie che era diabetica e nel tentativo di capire se il marito fosse davvero incapace di ricordare, la donna iniziò a metterlo alla prova. Gli chiedeva di somministrarle l'insulina più volte, aspettandosi che prima o poi Sammy si accorgesse di averlo già fatto, però lui non se ne accorse mai. Continuò a farle le iniezioni una dopo l'altra finché la dose non diventò letale. Dopo la morte della moglie, Sammy venne ricoverato in una clinica psichiatrica, incapace di comprendere che cosa fosse davvero successo. Questa storia per Leonard diventa un monito costante, ce l'ha tatuato proprio qui. È la prova di cosa può accadere quando la memoria non funziona e quando ci si affida ciecamente a sistemi ripetitivi senza una vera consapevolezza. In questa versione dei fatti Sammy è una persona reale e distinta da Leonard. La storia di Sammy raccontata così serve a Lenny per spiegare la propria condizione, ma anche per stabilire una distanza di sicurezza. Quella tragedia appartiene a un altro uomo. Questa invece è la seconda teoria, che è anche quella che io sostengo. In questa versione la storia di Sammy è una proiezione. Tra l'altro l'assonanza Sammy-Lemmy, e più volte Leonard dice: non mi chiamare Lemmy, mi chiamava così solo mia moglie. Lenny! Mi chiamo Leonard.
Qui è Leonard ad aver ucciso sua moglie somministrandole l'insulina più volte. Quando realizza cosa è successo, la colpa diventa insostenibile e così lui cancella questa verità e la sostituisce con un'altra. Trasforma se stesso in un marito sopravvissuto che cerca giustizia. È Teddy a portare questa verità in superficie nel finale del film. Alla fine di Memento, Teddy gli rivela che Sammy Jenkins non aveva una moglie, o meglio, che la storia che Leonard racconta su Sammy non è mai esistita in quei termini. La moglie diabetica, i test con l'insulina, l'errore fatale non appartengono a Sammy, ma a Lemmy. Secondo Teddy, la moglie di Leonard era diabetica ed è sopravvissuta all'aggressione. La sua morte non è avvenuta durante lo stupro, come Leonard ripete a se stesso, ma dopo. È avvenuta a causa delle troppe iniezioni di insulina fatte per verificare se Leonard fosse davvero incapace di ricordare. E Leonard, proprio perché è incapace di creare nuovi ricordi, non si accorge di star ripetendo l'azione fino a somministrare alla moglie una dose letale. Questo spiegherebbe anche la padronanza di Leonard nell'utilizzare gli aghi per i suoi tatuaggi. E qui ci ricolleghiamo poi anche alla questione dei flashback della moglie di cui parlavamo poco fa e al dettaglio del pizzicotto. Insomma, questa teoria ribalterebbe tutto, perché se Teddy dice la verità, allora Leonard non è solo una vittima della propria condizione, ma neanche l'artefice, è proprio l'origine della tragedia che cerca disperatamente di vendicare. A questo punto entra in gioco anche un'altra domanda cruciale: perché Leonard dice con assoluta certezza che sua moglie non era diabetica? Lei non aveva il diabete. Pensi che non ricordi mia moglie? Lui ricorda tutto prima dell'incidente, quindi perché non se lo ricorda? La spiegazione è che dire che sua moglie non era diabetica serve come scudo a se stesso per tenere separati i due racconti. Finché la moglie di Sammy è diabetica e la sua no, Leonard può continuare a credere che quella storia non lo riguardi. Diciamo che è una sua barriera narrativa. Il film ci mostra più volte che Leonard non mente perché è confuso, ma perché sceglie che cosa ricordare. Quando una verità diventa insostenibile, viene riscritta. E quella frase, mia moglie non era diabetica, è uno dei pilastri di questa riscrittura. Se crolla questa certezza, crolla tutto il resto. Leonard fa la cosa più coerente con tutto ciò che abbiamo visto. Sceglie di non credergli e decide consapevolmente di riscrivere ancora una volta la realtà. Un altro John G da cercare. Tu sei un John G. Capitolo 5. Gli indizi nascosti. Memento dissemina sin dalla prima scena indizi sul cuore pulsante del film, e cioè l'inaffidabilità di Leonard come narratore. Eh sì, so già che questo vi ricorda qualcosa. Che c'è? Le cose che possiedi, alla fine ti possiedono. Perché come in Fight Club, anche qui il problema è chi sta raccontando quello che succede e quanto possiamo fidarci di lui. Abbiamo detto che senza memoria lui ha bisogno di un metodo, che sono appunto i tatuaggi, le Polaroid e gli appunti. Ogni volta che Leonard prende una decisione, Nolan però lascia una piccola crepa. Il primo indizio di Memento arriva ancora prima che la storia cominci davvero. Nei primissimi secondi del film vediamo una Polaroid già sviluppata. Leonard la tiene in mano e fa quello che farebbe chiunque, cioè la scuote, ma non prende forma, al contrario inizia a svanire, a scolorire, fino a cancellarsi. In questo momento Christopher Nolan ci sta spiegando come funzionerà l'intero film e soprattutto come funziona la mente di Leonard. Per lui ogni esperienza è chiarissima nel momento in cui accade e poi comincia pian piano a dissolversi, si cancella, proprio come questa Polaroid. Le Polaroid sono uno degli strumenti principali del film e sappiamo che Leonard scrive sempre una descrizione dietro a ognuna di loro. Lui stesso ad un certo punto del film dice: Imparare a fidarti solo della tua scrittura diventa una parte essenziale della tua vita. La grafia per lui è una forma di verità. Lui scrive sempre in stampatello maiuscolo, ma quando Teddy lo costringe a scrivere di non fidarsi di Natalie, Leonard lo fa ma in modo diverso. La sua grafia cambia perché scrive in corsivo. Per lui queste descrizioni sono fondamentali. Natalie lo sa bene e infatti prima di provocarlo e farsi colpire in questa scena toglie tutte le penne dalla stanza. Si assicura che Leonard non possa fissare quell'evento su carta. Sa che senza un appunto quel fatto semplicemente non esisterà. Dopo averci mostrato che i supporti della memoria possono quindi essere contaminati, Memento inizia anche a suggerirci che non è solo il modo in cui Leonard annota le informazioni a essere inaffidabile, ma proprio il modo in cui lui ricorda. Uno degli esempi più evidenti è la targa dell'auto di Teddy. A un certo punto Leonard decide di tatuarsela, convinto che sia un'informazione certa che lo porterà dal presunto assassino di sua moglie. Nel film però la vediamo in due versioni diverse: SG137U e SG137I
U. Non c'è nessuna scena che giustifichi un cambio reale della targa, è semplicemente Leonard che la ricorda in modo diverso e noi spettatori vediamo questa discrepanza attraverso i suoi occhi, e alla fine lui sulla coscia si fa tatuare la targa con 7-1U finale. Lo stesso meccanismo si ripete con la fotografia di Jimmy, il fidanzato di Natalie. In una foto ha i baffi, in un'altra che vediamo più avanti i baffi magicamente spariscono. Anche qui non c'è un momento in cui qualcuno li toglie o li mette, è semplicemente un errore di memoria. Questi dettagli servono a confermare che ciò che vediamo non è mai una realtà oggettiva, ma una ricostruzione della mente di Lenny. A questo punto Memento introduce un ulteriore livello di lettura. Leonard non è solo una persona che ricorda male, è una persona che, quando ne ha la possibilità, sceglie che cosa ricordare, ed è questo il vero plot twist del film. La scena della prostituta, che a una prima visione può anche sembrare banale, è invece centrale proprio per questo. Leonard ricrea deliberatamente un momento di intimità che appartiene al suo passato, non per nostalgia però, ma per darsi l'illusione, anche solo per pochi minuti, che quella vita esista ancora. Fa sistemare alla donna gli oggetti nella stanza per ricostruire l'atmosfera di casa sua e di sua moglie. Sta costruendo un ricordo falso, consapevole che la sua vittima, anche se solo per pochi minuti, sarà lui. Qui l'autoinganno non è certamente un effetto collaterale della malattia, ma una sua malata strategia. Leonard sa che certi gesti lo porteranno a credere una versione più sopportabile della realtà e li compie comunque. C'è però un indizio importantissimo che tira le fila di tutto il discorso sulla mente di Leonard. Vediamo quello che inizialmente può sembrare un flashback. Lui è a letto con la moglie, ma a un certo punto la macchina da presa ci mostra che sul suo petto, sotto ai soliti tatuaggi, c'è scritto "I've done it". Leonard dentro di sé sa di aver già compiuto la vendetta, sa di aver ucciso John G, ma si rifiuta di riconoscerlo davvero. Non a caso quella scritta si trova su una parte molto specifica del corpo, il petto in alto a sinistra. È l'unico punto che Leonard non ha mai tatuato, ed è così perché lo stava conservando per un momento preciso, il giorno in cui avrebbe finalmente potuto dire a se stesso di aver chiuso tutto. E questo dettaglio si ricollega anche alla Polaroid che Teddy gli aveva rubato. Dopo aver ucciso il suo John G, infatti, Teddy gli aveva scattato una Polaroid in cui Leonard sorrideva, indicando il punto in cui avrebbe dovuto tatuarsi la prova della fine. Insomma, il segno che avrebbe celebrato finalmente la sua vendetta compiuta. Ma quella Polaroid gli viene sottratta e, togliendogli quell'immagine, gli viene tolta anche la possibilità di fissare quella verità in modo permanente. Senza quella foto il tatuaggio non arriva mai. Leonard non può sapere di aver finito. Quella scena, ovviamente, a questo punto non possiamo più leggerla come un ricordo reale. Non è sicuramente un flashback, ma una sua visione, una sua costruzione mentale. Leonard non sta ricordando qualcosa che è successo, ma sta immaginando una versione di sé. Lui sa già che c'è una versione di sé che ha ottenuto vendetta, una versione che sa che l'uomo responsabile dell'aggressione della moglie è stato già trovato e ucciso, una versione che in qualche modo ha già chiuso questo maledetto cerchio. Continuiamo analizzando uno degli indizi più subdoli di tutto il film. Durante una delle scene ambientate nella clinica, mentre Leonard racconta la storia di Sammy Jenkins, vediamo Sammy seduto su una sedia, ma per un singolo fotogramma appena percettibile il volto di Sammy viene sostituito da quello di Leonard. È veramente impercettibile, molto più veloce di quelli di Fight Club. Se avete sbattuto le ciglia proprio in quel momento, cioè sicuramente ve lo siete perso. Nolan lo inserisce come qualcosa che lo spettatore può anche non notare, ma che una volta visto cambia il significato di tutto. Quel frame non ci dice ancora cosa sia vero e cosa sia falso, ci dice però una cosa importante: le due storie non sono veramente completamente separate. Il racconto di Sammy non è solo un esempio clinico e non è solo una storia che Leonard osserva dall'esterno. In quel momento le due identità si sovrappongono, e anche per questo che io sostengo la seconda teoria. Ci sono anche altri indizi disseminati per il film, come quello in cui vediamo Lenny che sfoglia una Bibbia che proprio per caso si apre su una pagina precisa, in Leviticus 24. Il passo parla esplicitamente di vendetta, di giustizia retributiva, del principio dell'occhio per occhio. Come sapete benissimo, con Nolan nulla è mai casuale e questo passo non è altro che la sintesi morale di tutto il mondo di Memento. Leonard vive secondo una logica estremamente semplice: se qualcuno ha tolto qualcosa, allora quel qualcosa deve essere a sua volta tolto. Questo frame serve quindi a mostrarci come Leonard giustifichi in qualche modo se stesso. C'è poi un dettaglio nascosto che di base non aggiunge informazioni alla storia, ma comunque
cui gli aggiunge un pizzico di significato. Il numero di telefono di Teddy è lo stesso numero associato a Marla in Fight Club, uscito nel 1999, esattamente un anno prima di Memento. È un'eco, possiamo definirla, tematica. Non ci sta suggerendo che i personaggi dei due film condividono lo stesso spazio concettuale. Come in Fight Club, anche in Memento il protagonista costruisce una realtà alternativa per sopravvivere a una verità insopportabile. Cambiano sicuramente i meccanismi e la forma, però il nucleo resta lo stesso. L'identità come racconto, la violenza come scorciatoia e la menzogna come strumento di equilibrio. Tra parentesi trovate il video spiegazione di Fight Club già sul mio canale. Bene amici, siamo arrivati alla fine di questo video. Se siete arrivati fino a qui fatemelo sapere nei commenti mettendomi l'emoticon del cervello. Fatemi sapere qual è la vostra interpretazione del film. Se vi piacciono le mie analisi non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale e di attivare la campanella perché esce un nuovo video ogni settimana. Io vi ringrazio di cuore per avermi dedicato un po' del vostro tempo e noi ci vediamo in live ogni mercoledì dalle 21:30 su Twitch e qui su YouTube con il prossimo episodio di questa maratona delle spiegazioni dei finali più contorti.